Bevete un bicchiere d'acqua fresca, che è terra in franca. Mi ha dato sgrazie, ma poteva capitare anche peggio. Visto così in vicinanza, non fai una malveduta. Meglio di mia cugina Concetta. Insomma. Che fai? Che vuoi significare con questo gesto? Che prima mi sposi e poi gli avviene il fatto. E' inutile che mi guardi con gli occhi da pesce motto. Io donna onesta sono. Inutile che fai. Io come un pezzo di mamma sono. Una motta stai baciando. Che fai? Mi casco al coltello. Che ti senti? Ma cosa? Quale? Non so. Abbraccimi. No, e dove mi botti? Dove vai? No, no, signor tu no. Non sento niente. Un pezzo di ghiaccio sono. E allora si rovina. Vincenzo mio, io tutte le notti ti sognai, tutte le notti. E quando ti guardavo da dietro le pestiane pensavo, ma chi sarà? Chi sarà? Quella donna fortunata che diventerà sua tutta la vita. Assunta! Che ti insegnò a baciare? Non sapevi. Come non sapevi? Non saprei. Io non sono baciare prima di ora. Non è vero.